Ci sposiamo? Sposerà quella donna e ti racconterà che è perfetta. Ma lei non sarà mai... ...te. E a volte non ti rendi conto che la cosa migliore che ti sia mai capitata ce l'hai proprio lì, davanti a tutti. Per due volte mi sei scivolata dalla vita. Basta, credo. Diamoci una possibilità. Che non importa dove tu sei... ...o con chi tu sei. Perché per sempre... ...profondamente. Io ti amerò.